Passiamo adesso, chiedo di aprire la telecamera a Anne de Genève, che è professoressa dei licei francesi, è stata in Italia, adesso a Barcellona, è stata moglie di Aurelio Argemì, quello che ha scritto la Dichiarazione dei diritti linguistici, ma qui ci parlerà un po' dal punto di vista francese, proprio come docente nei licei francesi, nei licei all'estero, nei licei francesi all'estero. Grazie a te e grazie anche al pubblico che ha la pazienza di ascoltare. Allora, vi voglio spiegare un po' la posizione della Francia, che è una potenza media di circa 69 milioni di abitanti, che ha sviluppato un ruolo internazionale per circostanze storiche. La rivoluzione, la colonizzazione, la seconda guerra mondiale e le conseguenze le hanno dato un po' di potere internazionale, e questo attualmente viene un po' limitato per il disequilibrio interiore. Vorrei solo accennare questo. È stato una delle cune dell'illustrazione e in questo senso il soft power francese. Ricordo anche che il francese è servito come lingua diplomatica. All'epoca di De Gaulle era una potenza nucleare che iniziava, ma che aveva un certo senso, voluta da De Gaulle, per fare un po' di contrappotere all'atlantismo e al potere americano che De Gaulle non voleva tanto forte in Europa. Ricordo che è anche uno dei 5 paesi che al Consiglio permanente di sicurezza dell'ONU ha un voto permanente. È membro fondatore della Comunità Economica Europea, che diventa l'Unione Europea, e lì si è impegnata a rafforzare le funzioni politiche di fronte sempre a questo atlantismo che tutti i presidenti della Repubblica francese hanno voluto più o meno, se potevano, con l'aiuto della Germania e dell'Inghilterra quando c'era, limitare. Ma soprattutto è una cosa che attualmente ha senso. È uno dei 5 paesi, è il secondo dominio oltremarino mondiale. E questo è importante attualmente perché, visto che il potere non è più territoriale ma è anche marittimo, avere il secondo dominio ultramarino mondiale, che sono 10 milioni di chilometri quadri, è importante, anche se questa zona di economia esclusiva è discontinua, perché è su tutti i continenti. Allora, questo potere che ha il Presidente della Repubblica negli affari esteri è un dominio riservato dalla Costituzione della Quinta Repubblica. Infatti, il compito principale del Presidente della Repubblica è di gestire anche senza molto controllo del Parlamento, e questo può spiegare un po' i fallimenti, i cambi geopolitici che la Francia ha avuto nei 20 ultimi anni. Nel contesto di descolonizzazione, della guerra fredda, della crescita dell'Unione Europea, del jihadismo presente nel mondo in Europa, la Francia ha sviluppato numerose missioni militari, diplomatiche e commerciali sotto l'egidio delle organizzazioni internazionali oppure regionali in Africa, e anche in un modo opaco direttamente dall'Elysée. Questo potere, che sembrava molto importante dagli anni 60 al 2010, recentemente, soprattutto gli ultimi 2 anni, è stato in realtà troncato. I paesi subsahariani, per esempio, hanno rotto quello che si chiama il France-Afrique, che questa era l'espressione tipica francese, che voleva ricordare un po' l'insieme di contatti e di contratti tra tutti i paesi dell'Africa occidentale. Questi contratti di tutti i tipi, militari, commerciali, finanziari, sono stati annullati e chiuse anche le basi militari nel Chad, nel Mali, nel Niger, nel Burkina Faso e nel Senegal. Questo io direi che diventa una perdita di credibilità della Francia per un doppio standard sulla democrazia. Dopo la guerra in Libia di Sarkozy, le missioni militari non hanno saputo gestire
il savoir-faire per costruire un consenso diplomatico o le finanze, che era la marca alla fine del precaré strategico, quello che voleva dire la zona ancora, malgrado la decolonizzazione più o meno controllata, tutto questo è sparito e ha creato addirittura una violenza antifrancese che si capisce benissimo. Cosa rimane allora a livello di politica straniera per la Francia? Rimangano questi pezzi di descolonizzazione che sono territori francesi o addirittura dipartimenti come la Guyane, che ha la base di Kourou, e vi ricordo che la fusée Ariane sempre è lanciata a partire dal Kourou. Rimane Saint-Pierre-et-Miquelon, che sulla via marittima del Polo Nord, tra il Canada e il Groenlandia, rimangano un sacco di isole piccole, magari piccolissime nell'Oceano Pacifico, che sono ricche. Nel caso della Nouvelle-Calédonie, che è un'isola più grande in nickel, oppure in noduli polimetallici, ricche in zone di pesca e soprattutto ricche in basi navali, militari o civili, perché sono sulle vie marittime tra la Cina e i suoi alleati, oppure la Cina e l'Australia, oppure l'India e il Medio Oriente, o addirittura il Polo Sud. Allora, questo è importante perché, visto che la politica interiore ormai è un po' in difficoltà, per non dire molto, diventa per Macron l'unico tema in cui si può largamente estendere, perché nella politica interiore c'è cacofonia. Vi ricordo che la Costituzione della Quinta Repubblica assicurava, grazie allo scrutinio maggioritario a 2 turni e al settennato, una maggioranza assoluta, con l'alternativa di partiti di sinistra o di destra. Assicurava anche la stabilità governativa e soprattutto il ruolo del primo ministro era il fusibile del Presidente della Repubblica. Quando Chirac cambia nel 2000 e con referendum fa accettare il quinquennato, cioè 5 anni di presidenza, crea la concomitanza tra le elezioni parlamentari e presidenziali, e questo provoca automaticamente un elettoralismo permanente, un circo mediatico, la moltiplicazione di tendenze non allineate nei partiti, che sono accentuate per la dissoluzione sbagliata che ha fatto il presidente Macron al giugno del 24 dell'Assemblea nazionale. Questo ha impedito quello che si chiamava all'epoca di De Gaulle e successore il voto cattivo in coscienza, che anche questa è una cosa che esiste in tutta Europa. Ormai i partiti non sono più, secondo l'espressione di De Gaulle, i godillots, che seguono quello che dice il segretario del partito, ma votano secondo le circostanze. A questo punto l'Assemblea nazionale francese è tripolarizzata, non so se si dice così in italiano, però abbiamo 3 tipi, 3 blocchi, e questi blocchi sono incapaci di arrivare a consensi, perché il consenso purtroppo nella cultura francese è considerato tradimento. E i 3 temi che sono importanti su cui si dividono questi 3 blocchi sono: chi deve sacrificarsi per pagare i debiti, i più ricchi o tutti? La cancellazione della legge sull'età minima per andare in pensione, malgrado l'invecchiamento della popolazione, perché ormai il 22% della popolazione ha più di 65 anni, la riduzione del percentuale di attivi è molto importante. Queste 2 considerazioni evidentemente portano a una discussione profonda sull'età per andare in pensione e quid delle migrazioni. Forse ti ho mandato, ma lo potrai dare ai studenti, l'esempio dell'emiciclo francese per capire cosa è successo. Allora, a questo punto gli effetti dell'instabilità sono importanti, perché questi 3 gruppi si sono rifiutati fino a novembre al dialogo, e questo ha provocato nella società francese indifferenza, ha concentrato la frustrazione sul presidente, sulla elite politica, sui grandi capitalisti, e soprattutto ha creato una distorsione della realtà in 2 temi: l'immigrazione
e recentemente quello della sicurezza militare. Questo ha condotto a scegliere, per la maggioranza della popolazione francese, si può dire 40% per la destra e un 20% per la sinistra, le promesse populiste dei due estremi. Sapete che c'è l'FI, che è la France Insoumise, il gruppo di Mélenchon di estrema sinistra, e poi il gruppo RN, il Rassemblement National della signora Le Pen. Due gruppi che si limitano a comunicare con le emozioni senza cercare delle risposte nei programmi dei partiti, senza un dialogo che fonda il modello democratico a cui due interventori si sono già riferiti, e richiedono evidentemente tempo e fuggire dalle menzogne o della drammatizzazione o del radicalismo. Questi due partiti, ricordo, LFI Mélenchon e Rassemblement National Le Pen, coincidono solo in due temi: dissoluzione dell'Assemblea nazionale e o elezione presidenziale. Dal primo mandato di Macron al 17 sono successi 8 governi, dal 17 al 25, è una cosa assolutamente inusuale. Le riforme importanti, per mancanza di maggioranza, si sono fatte una o due e sono passate grazie all'uso per il potere esecutivo di una forma prepotente ma legale di un articolo della Costituzione, che è l'articolo 49.3, che permette, quando non si riesce, dopo un'andata e ritorno tra Parlamento e Senato e non si riesce a trovare soluzioni, a far passare per una legge dello Stato quest'articolo 49.3 evidentemente è una forma legale, ma ripeto, prepotente. E questo spiega l'ambiente di patio di scuola che avete visto nel Parlamento francese. Allora, la realtà qual è? Pur avendo il 7 rango del PIL, il deficit pubblico dal 74 esiste in Francia, ormai è di 3.300 miliardi, cioè 114% del PIL, e 16% della popolazione è in precarietà alimentare. La posizione eccellente nell'industria aeronautica e spaziale o in quella del lusso nel turismo non è sufficiente per compensare la desindustrializzazione. Nel 22-24 sull'immigrazione, se mettiamo le cifre, c'è solo 1,8% di titoli di soggiorno a lungo termine, e allo stesso tempo lo Stato ha espulsato 26,7% di stranieri. Ha ridotto di 10% la regolazione di persone senza documenti, per cui il problema non è l'immigrazione, è l'integrazione. Parallelamente a questo, cosa c'è? Una crescita del preventivo militare per la modernizzazione dell'esercito e un servizio volontario di giovani. Siamo a 3 mesi delle municipali che dovrebbero farsi al marzo del 26 e a un anno delle presidenziali del 27, che è il secondo governo Le Cornu. Uno si può chiedere, ha più margine questo governo che è stato formato 2 mesi fa? Le Nouveau Front Populaire, cioè la coalizione di sinistra che è arrivata che non ha potuto arrivare al potere nel giugno del 24 e che era composta dei Mélenchon, le Front, les Insoumis, il Partito Socialista, il PC e gli ecologisti, questo Front Populaire si è fratturato alla metà del 25. Per posizioni radicali, soprattutto del Front di Mélenchon, antisemita, pro-Hamas, e per, questo è da dimostrare, ma sembra più possibile, infiltrazione di comunitarista. Ormai questo gruppo estrema schiera è isolato. Allora, il dialogo nuovo dei partiti di sinistra classica, PC, PS, ecologisti, con i partiti del centro e con la destra moderata, si è iniziato. Perché? Perché viene dalla paura della perdita di voti alle municipali. Se dentro di 3 mesi ci sono municipali e
non credo che possa essere diverso, ci sarà la necessità di aprire delle alleanze verso il centro, verso la sinistra al secondo turno delle municipali. E allora evidentemente nessun partito di sinistra o di centro vuol perdere i voti. E seconda cosa, viene anche dalla paura di non essere preparato per le legislative anticipate se Macron dissolve di nuovo l'Assemblea nazionale e ne ha il potere. Risponde anche a un'altra cosa, alle preoccupazioni dei territori. I deputati, quando vanno sul terreno, devono ridare alla popolazione confermazione sul lavoro fatto sulle reti stradali, i servizi pubblici, il mondo della maternità, delle scuole secondarie, dei dispensari, e devono rispondere a quello che noi chiamiamo i deserti dei servizi, che in un mondo in cui c'è ancora zone rurali che sono sottoprotette, la situazione ormai per la gente diventa la prima necessità. Allora, questa situazione, la divisione alla sinistra, il nuovo dialogo tra Partito Socialista e Centro e tutte le modalità di sensibilità di questi due partiti, porta Le Cornu a offrire un ritorno al dialogo a cambio del non uso del 49.3 e della sospensione delle leggi delle pensioni e soprattutto per ottenere il preventivo per la sicurezza sociale, ma anche per la crescita di 13% del preventivo militare, cioè 7 miliardi di euro. Coincidono a preoccuparsi della crescita regolare ma generalizzata dell'estrema destra, Dobbiamo cercare dell'Rassemblement di chiudere National. proprio sull'estrema destra in prospettiva delle elezioni. È possibile che la Le Pen, o più che la Le Pen, Allora, Barnella termino o chi con sarà, questo. vinca? Sì, termino con questo. Divisione della sinistra, tentativo del centro-sinistro e del centro e della destra di non perdere tutto alle elezioni. Perché? Perché la crescita regolare e generalizzata dell'estrema destra del Rassemblement National è in tutti i sondaggi. E al secondo turno, qualsiasi sia il candidato che arriva in seconda posizione, verrebbe sempre eletto o la signora Le Pen o il signor Bardella, che può darsi che sia lui, perché la signora Le Pen ha delle difficoltà con la giustizia francese, perché lei ha usato i soldi degli aiutanti ai deputati europei per finanziare il suo partito. In conclusione, due cose. Siamo in una situazione precaria, il voto domani definitivo sulla legge della sicurezza sociale si fa, cioè è stato approvato dall'Assemblea parlamentaria nazionale, è stato rimandato dal Senato, dovrebbe domani in seconda lettura essere approvato. In questo caso le discussioni possono proseguire sul preventivo generale prima del 31 del 12 e allora lì Le Cornu, che è il secondo governo, potrebbe promulgare per una legge speciale il preventivo provvisionale per pagare durante 3 mesi le cose più importanti. Guadagnando tempo si può riequilibrare i partiti moderati? Questa è la domanda, perché evidentemente questo sarebbe un fatto positivo per tutti i partiti, dal Partito Comunista, Socialista, Ecologista e tutte le destre, per poter guadagnare confianza dagli elettori. Oppure, in questo caso, le municipali sarebbero correttissimamente sviluppate, Macron andrebbe allora fino al 27. Oppure, se domani non viene consolidato questo voto, se qualcuno si muove dentro degli ecologisti o dentro di un partito di destra che è critico con Macron o che è critico con il Rassemblement National o che è più vicino al Rassemblement National, tra cui quelli di Sarkozy, allora si può rifiutare il dialogo sul preventivo,
A questo punto cade il governo, ci sono le elezioni anticipate, è probabile che ci sia un tsunami del Rassemblement National. Allora Macron dovrebbe proporre presidenziali anticipate o una ultima manovra che potrebbe fare sarebbe calmare la società con un tipo di referendum. Perché sempre lui ha detto che utilizzerebbe questa possibilità, non l'ha fatto mai e non sappiamo. Però evidentemente questa situazione è molto complessa perché nessuno adesso può dire come andrà a finire, ma tutti hanno paura, tranne il Rassemblement National, tutti hanno paura di anticipate, tutti hanno paura di presidenziali che darebbero la vittoria al Rassemblement National e tutti allo stesso tempo hanno paura di vedere il debito aumentare e la pressione dei militari per ritrovare un'unità nazionale anche. E lo lascio lì. Grazie. E la Francia ha il diritto di veto nel Consiglio di sicurezza, la Francia è tutto il mondo con i paesi d'oltremare, la Francia ha un ruolo importante nel mondo e l'abbiamo visto ricostruito dalla professoressa Anne de Genève che ci ha aiutato a comprendere la complessità. Vi faccio presente che la professoressa Anne de Genève è una professoressa dei licei francesi. Io ho l'impressione che il nostro sistema scolastico non vi abbia mai proposto al liceo una lezione di questo tipo, che è una lezione praticamente di tipo universitario, aggiornatissima e molto completa. Vorrei farvi riflettere su questo fatto, cioè non voglio sminuire assolutamente i nostri licei, qui tra l'altro ci sono anche dei professori, tra l'altro anche mia sorella è una professoressa di liceo, quindi non voglio certo, però ci sono dei professori che tengono la rotta e la barra, e qui ce n'è uno dietro di voi, e poi ci sono, come la professoressa Anne de Genève, altri che tengono la barra.